ciao a tutti ragazzi qui parla Sartirion e oggi siamo con un nuovo video di Drakensang online sono mancato questi giorni perché purtroppo, troppo fortunatamente mio fratello si è laureato quindi stanza libera per tutta la vita fin quando rimango qui e ho dovuto assistere alla sua laurea e quindi sono mancato per questi giorni ma da oggi si ricomincia tutto da capo e partiamo con questo gioco visto che comunque è piaciuto quindi andiamo avanti c'è in corso un evento l'evento di halloween che dura mille mila giorni ero già entrato prima giusto per però vabbiamoci un ordine a... mamma dammene di più 227 c'è che affa con 226 ah pensavo chissà che cosa allora c'è l'evento luna nuova e l'evento di halloween secondo voi cosa faremo? non lo so neanche io e questo lo mettiamo qua ci mettiamo la bella corona la gorgina delle bingipesse e andiamo all'evento luna nuova via via blackball però comunque ce l'hanno non semplificato l'hanno fatto per bambini di età inferiore a 3 anni page 3 che se sto crepando però non fate caso si alire in una maniera proprio impressionante quasi non spari vai lagga lagga se se grande bug point oh la ce la faccio io non ce la faccio a supportare tutto questo lagga cosa fa? cosa fa il teletrasporto? non sei un mago Non sei un mago Ti prego Eh dai ti voglio obbe Ti voglio obbe 50 gente Eh dai ti voglio obbe Possiamo? Non so entro un quarto d'ora Oh mio dio Fammi prendere le monete Ho la concentrazione infinita Ah finita Ci vediamo dopo il lag va Allora mia Tutto a posto Aspettiamoci di tutto Aspettiamo Mi aspetto di tutto Maledetta brutta strega che non sei altra E muore Dammi 257 della badaglia Che sto cercando Il cappuccio di garabossa Sei mesi Sei mesi Sacco di monete Sì Ho fatto il sacco di monete Grazie Un sacco di monete Quante monete mi darà? Sei pronto Non mi devi niente Faccio più bella figura Mamma mia il casino Il casino ragazzi Oh Ah è 5 Basta una volta Niente ragazzi ci vediamo Alla Ci vediamo alla vergine Dai Purtroppo avevo dimenticato Di non avere Perghe Per carabossa Quindi siamo Con un campagna di shield Quello che salutiamo Per bene Muori Non è morto Maledetta strega Del mio pòchene Ops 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 Anche tu Creatura Arborio Fettata Potente Muori Adesso tocca a te Ci vediamo Ci vediamo Tra un pò Eccoci qui Arrivati da carabossa Allora Mettiamo un bel po' di blu Da 1 a 10 Quanto mi darà Il cappuccio Carabossa Ebbene sì Sono in grep hate Sono in grep hate Oh mio dio È morto pure No C'è un bel abbraco Siccome mi sto scocciando Facciamo così dai Tu togliti davanti alle palle Perfetto Carabossa Sì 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 Aspetta aspetta Ti faccio sognare Aspetta che ti faccio sognare Sognare Sogni Sondesti Sondisto Sondasto Vai indietro Vai Aspetta però Vai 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 Quanto sta cagando Ma che vuoi faa Oh mio dio Stavo crepando Aiutami Aiutami Amami Come se fossi la luce di un faro nel mare Aiutami Non ho più alte gemme Non ho più alte gemme Oh porca miseria è morto anche il telefono Aiuto sta ponendo il telefono Sto piangendo Eccola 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 Laga go go Laga go go Grande I love you No ti voglio uccidere A sbrang proprio A bottiglia It's brang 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 Che teridi? Nanda veridana? Ah